l'infinito sempre caro mi fu quest'erno colle e questa siepe e da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo e scrude ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensiero mi fingo ove per poco il corno si spaura e come il vento odo stormi tra queste piante io quello infinito silenzio a questa voce va comparando e mi son bien l'eterno nelle morte stagioni era presente viva e il son di lei così tra questa immensità sarnega pensiero mio e in offragarmi dolce in questo mare